Franco Bernardo Bergamini era morto da almeno 10 giorni. Oltre all'autopsia prevista nelle prossime ore, è stata disposta anche una TAC total body per rilevare qualsiasi tipo di ferita sul corpo dell'anziano, ritrovato ieri pomeriggio chiuso in 2 sacchi dell'immondizia, nascosti poi all'interno di un armadio in una stanza della sua abitazione di via Papa Giovanni XXIII a Limena. Le condizioni del corpo in avanzato stato di decomposizione non hanno permesso al medico legale di riscontrare ad un primo esame particolari lesioni, anche se ci sarebbero alcune evidenti ferite alla testa. La procura di Padova ha aperto un fascicolo per omicidio, al momento a carico di ignoti, ma è da ieri pomeriggio che si cerca in tutto il Veneto e anche fuori regione un quarantenne di Trieste, un uomo di nome Alessio che da circa un paio di anni era coinquilino dell'anziano. Anche lui sembra essere svanito nel nulla da una settimana, come conferma una vicina. Io lo vedevo, sto ragazzo, venire alla sera tardi e dopo andava via la mattina anzi pomeriggio. E sto ragazzo da quant'è che non lo vede? Il ragazzo adesso l'ho visto una settimana fa che è passato davanti a casa mia, qua davanti alle porte, e dopo non l'ho più visto. Il quarantenne si vedeva saltuariamente anche con una donna che però non viveva lì. Di lui al momento sembra non esserci traccia, ma sembra che nei giorni prima di scomparire, contattato da un cognato di Bergamina, abbia riferito che l'uomo era andato via per qualche giorno. A me mi hanno detto che è andato in montagna, che ha lasciato a casa il telefono. E ho detto, è un sospetto questo, lasciare a casa il telefono. E glielo ha detto il ragazzo. L'armadio dentro cui è stato trovato il cadavere dell'80enne è stato smontato dai carabinieri che sono tornati questa mattina nella casa di via Papa Giovanni XXIII e verrà poi analizzato dalla scientifica. Era sigillato con del nastro adesivo. Nella stanza dove è stato ritrovato il corpo c'erano anche numerose bottigliette di profumatori per ambiente per nascondere l'odore della decomposizione. Chi ha ucciso Franco Bernardo Bergamin voleva fare in modo che il cadavere venisse ritrovato il più tardi possibile e far credere che l'anziano fosse ancora vivo in casa. D'altronde i vicini sapevano che usciva di rado.